Ancora Piano piano Io intanto prendo Ti vedi che per te è impossibile Ogni tanto tuo obiettivo può essere attirare attenzione Se lui pensa come vuoi tu Invece tu sai che secondo tuo importantissimo momento sarà Tu devi nascondere Capito? Si La vicina Niente di Come vedi niente di difficile un lotto non c'è Niente deve essere molto più furbo e attento Si In realtà da quando hai fatto questa presa Io stai attacando Stai attacando Puoi fare gamba Si Pizda madre Pizda madre Pizda madre E' Un po' E' Di nuovo non è pulito, è di merda tutto, devi controllare mia testa, basta, avanti, no, così, avanti. Vai, sì, perché qua c'è un ponte, con tua forza puoi fare queste cose, ancora una volta, non però riberarmi, da niente, ei bravi, io, sì, voli, sì, è vero, è vero, è vero. no no mio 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 mi credo che tu entra in giù fingimi, fingimi si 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 cosa vuoi cosa vuoi oh cazzo adesso so che tu vuoi fare ahahahahah ahahah però era buona tu era abbastanza anche il fatto ho visto che volevi fare subito è esatto che stai qui ancora una volta guarda cili easy choc easy kill si vengono ora no testa oh vedete non vado qui vedete è che sono uscito non devi per niente perchè da qui proprio basta io mi sento abbastanza adesso io devo spingermi guarda così schiena la tua schiena è mia poi c'è anche il controllo di questa braccia meravigliosa no vedete si visto che è tanto pericoloso si tanto tanto sai che faccio no da qui questo è il normogamedo mi sento tanto pericoloso si tanto pericoloso tanto senso porca troia la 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 e posto l'avrari da pezzi da tua volia spari